17:15 entrano nella sala slot, bloccano il dipendente alla cassa e lo legano con delle fascette da elettricista. Poi arraffano tutto il contante pronto sul bancone. È il 22 settembre quando due persone fanno irruzione nella sala slot di Via dell'Artigianato a Mestrino. Un'indagine rapida, quella dei carabinieri, che 10 giorni fa, grazie alla targa dello scooter usato dai malviventi, individuano uno degli autori, un 60enne di Montagnana. Le sue dichiarazioni, il proseguo delle indagini ed ecco il colpo di scena. A fare da basista la presunta vittima dell'assalto, il dipendente in servizio in quel momento nella sala slot, un 37enne di Asiago, che ai due complici aveva dato tutte le indicazioni necessarie e indicato l'orario perfetto quando si contano i soldi prima di metterli in cassaforte. Per il secondo malvivente, un 40enne tarantino che gestisce un negozio di alimentari a Padova, scatta l'arresto. Al dipendente infedele è notificato un provvedimento di presentazione quotidiana ai carabinieri. Il lavoro di indagine della stazione carabinieri di Mestrino ha portato in un primo momento a cristallizzare il fatto e quindi arrestare il primo soggetto e poi a dare un profilo completo del fatto. Entrambi incensurati, sia il dipendente infedele sia l'ultimo bandito arrestato con l'accusa di furto aggravato. Durante le perquisizioni nelle case degli autori del reato, i carabinieri hanno recuperato i caschi usati durante il colpo, gli abiti indossati e parte dell'ingente bottino, 8.000 euro in contanti.